si parla delle badanti, complicazioni e difficoltà nel regolarizzarle, le cose come stanno? Ma le cose stanno così. C'è un titolo, così lo faccio vedere: come rispettare nuove norme, perché è un problema, ne abbiamo già parlato, mettere in regola badanti e colf in 4 mosse. Sì, allora, come gli ascoltatori ricorderanno, prima è stato introdotto il reato di immigrazione clandestina, che non c'era, cioè prima era solo una sanzione amministrativa. Che oggi, anche adesso è un reato che però... Oggi è diventato un reato penale, con tutte... A fronte di questa grande battaglia elettorale fatta dalla Lega, dal centrodestra, perché secondo questa idea in questo modo si garantiva maggiore sicurezza, poi ci si è scontrati, come spesso avviene quando si affronta in maniera ideologica una legge, con la cruda realtà. La cruda realtà è che secondo le stime sono più di 1 milione in Italia le badanti clandestine e sono, secondo sempre le stime nel Veneto, circa 35.000 le signore che accudiscono i nostri anziani e le persone con problemi disabili nelle nostre famiglie. Se noi immaginassimo che in virtù di questo provvedimento, di questa nuova legge, tutte le famiglie dovessero denunciare e far allontanare queste persone, ovviamente avremo 35 famiglie nei guai, 35.000 famiglie nel Veneto nei guai. Da qui è venuta fuori l'idea, la necessità di una sanatoria, perché chiamiamola esattamente col proprio nome, è la sanatoria di persone illegalmente, che hanno raggiunto illegalmente l'Italia per svolgere un chiamo dalla legge, ma è compito. così difficile regolarizzarle, che sono così tanti irregolari? No, la legge mi sembra abbastanza semplice, ricalca un po' le precedenti sanatorie. Dall'Adige addirittura scrivono, poi se volete continuiamo a parlarne, badanti corsa al permesso. Quelli attivi in Trentino sono circa 2.000. Dal 1° settembre le pratiche per la regolarizzazione termino il licenziamento pronte a pagare da sole, ma la prevista tassa di 500 euro dovrebbe essere a carico delle famiglie. 2 minuti e torniamo.